4 Niccolò Daniele della Roma Quacetosa 11,43. In corsia 5 Matteo Amorati della Francesco Francia Torri Pavia 11,31. In corsia 7 Edoardo Pozzi della Universale Don Bosco 11,47. E in ottava corsia con l'atleta di 11,11 per l'atletica Rovellasca Ruskin Molinari Vagbu. Partiti a della quarta batteria, il favorito in corsia 8 Molinari Vagvu, accreditato di 11,11. Ed è proprio l'atleta dell'atletica Rovellasca che si aggiudica questa quarta batteria col tempo ufficioso di 11,17. Un buon tempo con un vento contrario ancora molto rilevante, meno 2,9. Sul video wall i risultati della seconda batteria dei 100 allievi. In questa seconda batteria il tempo migliore per Luca Biancardi dell'atletica Arcobaleno di Savona con 11,17. Tra un po' la presentazione della quinta batteria. Ed eccola sul video la batteria numero 5, dove troveremo in corsia 2 Mario Bigliotti, Esercito Sport Giovani 11,24. In corsia 3 il capofila stagionale della specialità con 10,73, ma ha corso anche in 10,61 ventoso per l'Atletica Trento Lorenzo Paisan. In corsia 4 Giacomo De Micheli delle Fiamme Oro Padova 11,45. In corsia 5 Simone Tarchini della CSI Morbegno 11,39. Corsia 6 Attilio Dante della Self Atletica Montanari 11,24. Corsia 7 Francesco Zallocco della Team Atletica Marche 11,39. E corsia 8 Davide Balducci della San Marino Atletica 11,46. Quindi da seguire in particolare la corsia 2, quella di Lorenzo Paisan. L'anno scorso aveva vinto anche il titolo cadetti negli 80. 11 tempo ufficioso questa quinta batteria. Vento sempre molto forte, meno 2,8. In video possiamo vedere i risultati della quarta batteria giudicata da Molinari Vagbu dell'Atletica Rovellasca con 11,16. (2,50) nel frattempo nell'asta.
Presentazione della sesta batteria dei 100. In corsia 2 Vittorio Luvatus Afuie della 100 Torri Pavia, accreditato di 11,41. In corsia 3 Luca Roncareggi della Triangolo Lariano, accreditato di 11,46. In corsia 4 Mattia Donola dell'Atletica Meda, miglior accredito 11,06. In corsia 5 Davide Langella della Toscana Atletica Futura 11,32. In corsia 6 Davide Frigeni dell'Atletica Bergamo 11,36. Corsia 7 per Samuele Ceccarelli dell'Atletica Alta Toscana 11,19. E la corsia 8 con Davide Girotti delle Fiamme Gialle Simoni 11,40. Eccola qua la sesta batteria. Corsia 4, migliore dovrebbe essere proprio in corsia 4 Mattia Donola, l'atleta milanese dell'Atletica Meda, 11,27 per lui con un vento contrario di meno 2,6. Nell'asta nel frattempo siamo a quota 2,80, positivi i salti di Stella Tronchin della Sierra Treviso e Elisabetta Ferrero della Polisportiva Santo Stefano Borgomanero. È iniziata anche la gara del giavellotto del secondo gruppo che andremo ora naturalmente a seguire con il primo lancio di Quebec. 36,44 il risultato di Giulia Chenet dell'Atletica Firenze Marathon, in precedenza un 35,36 di Giada Dabalà della Riviera del Brenta. Dunque 6 batterie si sono concluse fino a questo momento per quanto riguarda i 100 allievi. Ricordo che sono 10 le batterie, davvero una grandissima partecipazione anche in questa edizione del 2016 dei campionati italiani allievi e allieve, oltre 1600 gli atleti, oltre 2000 gli atleti gara presenti a questa rassegna di Jesolo. Sul video i risultati della quinta batteria dei 100 vinti da Lorenzo Paisan, portacolore dell'Atletica Trento con 11,11. Andiamo con la presentazione della settima batteria dei 100. In corsia 1 Romolo Tocong della Servizio Atletica Futura Roma 11,15. In corsia 2 Marco Bellusci della Unione Sportiva Foggia 11,42. In corsia 3 Manu Orlando della Centro Atletica Piombino 11,42. Corsia 4 per Lorenzo Patta dell'Atletica Oristano 11,13. Corsia 5 per Gabriele Carlo Origlia dell'Atletica Piemonte 11,34. Corsia 6 per Nicolò Lisanti della Vittorio Alfieri Asti 11,48. In corsia 7 Edoardo Perrotti delle Fiamme Gialle Simoni 11,33. E in corsia 8 Alberto Ambrosetti del Cuspavia con 11,48. Migliori accrediti 11,15 in corsia 1 e 11,13 in corsia 4 Tocong e Patta.
Eccoli qua i protagonisti della batteria numero 7. Il Folgaro dovrebbe essere l'atleta in quarta corsia dove correva Lorenzo Patta. Tempo ufficioso del vincitore 11,26, vento ancora superiore ai 3 metri contrari, meno 3,3. Il vento veramente sfavorevole. Da Mattia Donola dell'Atletica Meda Milano con il tempo di 11,26. Tra qualche istante la presentazione dell'ottava batteria, ottava di 10. Ecco sul video l'ottava batteria in corsia numero 2, Massimo Ferrando dell'Atletica Bergamo, 11,25. In corsia 3, Stefano Tumas Quarsci dell'Atletica Vicentina, 11,40. In corsia 4, Giovanni Bianchi dell'Athlon Bastia, 11,39. In corsia 5, il miglior accredito al secondo posto nelle graduatorie stagionali di specialità, Fabrizio Ceglie, Libertas Friuli Palmanova, 10,74. In corsia 6, Leonardo Verratti dell'Aristide Coin Venezia, 11,44. In corsia 7, Francesco Bellisario della Trieste Atletica, 11,45. E in corsia 8, Nicolò Molle della Montefusco Lecce, 11,23. Da seguire in particolare dunque la corsia numero 5 con Fabrizio Ceglie, 10,74. È partita l'ottava batteria. Giussano, in seconda posizione, prosegue anche la gara dell'asta, siamo solo a quota 2,80, ricordiamo qualificazione diretta a 3,40. In video i risultati della settima batteria dei 100 allievi. Settima batteria se l'è aggiudicata Lorenzo Patta, il portacolori dell'Atletica Oristano, con il tempo di 11,25. Buon lancio anche per Giulia Cascio della Unione Sportiva Albatese nel giavellotto, torna ai 36 metri. E 78 per Cascio. Ludovico Sanna dell'Atletica Mondovì, 11,08. In corsia 3, Nicolò Giacomini della Stavura Ancona, 11,41. In corsia 4, Gabriele Bernia della Unione Sportiva Albatese, 11,32. In corsia 5, Dario Cavini dell'Atletica Firenze Marathon, 11,43.
In corsia 6 Alessandro Corallini della Centro Atletica Piombino 11,47. In corsia 7 Lorenzo Galante del CUS Palermo 11,35. E in corsia 8 Gianpietro Fronteddu della Delogu Nuoro 11,18. Miglior accredito in corsia 2 11,08 per il portacolori della Mondovi Ludovico Sanna. Sono partiti gli 8 allievi della nona batteria. Questa velocissima in corsia 8 per Giampiero Fronteddu. Dovrebbe essere proprio il portacolori della Delogu Nuoro da giudicarsi questa nona batteria, tempo ufficioso 11,37, vinto ancora contro, meno 2,7. Mentre nel giavellotto femminile nessuna particolare misura dopo il 36-78 di Giulia Cascio. In video i risultati dell'ottava batteria dei 100 allievi, batteria vinta dal portacolori della Libertas Friuli Palmanova col tempo di 11,39 Fabrizio Ceglie. Mentre nel giavellotto attenzione a Sara Zabarino, ricordiamo atleta che vanta un personale superiore ai 51 metri e seconda prestazione italiana dell'anno. Andiamo subito alla ricerca della qualificazione diretta. Andiamo a presentare la decima e ultima batteria dei 100 allievi. La corsia 2 vedrà Riccardo Burlando della Trionfo Ligure 11,30. La corsia 3 per Simone Di Nunno della Riccardo di Milano 11,36. Corsia 4 Stefano Bignami della SEF Virtus Emil Sider 11,04, il miglior accredito in questa batteria numero 10. In corsia 5 Francesco Libera dell'Atletica Valle di Nonesole 11,19. In corsia 6 Roberto Mirabella dell'Associazione Sportiva Milone 11,44. In corsia 7 Simone Vittone della Polisportiva Nuova Atletica Chieri 11,40 e in corsia 8 Tommaso Rosso delle Fiamme Oro Padova 11,45. Miglior accredito dunque la corsia numero 4 di Stefano Bignami con 11,04. Corsia 4 Bignami della Virtus Emil Sider, tempo ufficioso 11,21 con vento contrario meno 3,6. Così archiviamo anche le 10 batterie dei 100 tra 5 minuti circa, gli 800 metri, le batterie delle allieve. E ricordiamo la finale sono Dennis Nesimowski dell'Atletica Livorno, Alessandro Marascoi di Atletica Aurora, Teo Righi, Toscana Dalla Valle, Atletica Piacenza, Darius Emissi del Bologna, Teodoros De Calli, Atletica Trento, Dennis Rigamonti, Atletica Bergamo, Nicola Evangelisti, Un video di campo i tempi della batteria Fronteddu della Delogu 709 di Beatrice Casarotti della Ventarò di Verona che la pone in terza.
i risultati della 10ª e ultima batteria dei 100 allievi. Questa ultima batteria si è aggiudicata Stefano Bignami, 11 e 21, e i 100 ve le presenteremo. Inizierà alle ore 18. Vediamo che si stanno preparando anche le protagoniste degli 800 metri, abbiamo 5 batterie negli 800 donne. Dunque la prossima gara di corsa sarà quella degli 800 metri allieve. Vediamo che la campionessa uscente è Marta Zenoni, l'anno scorso aveva vinto in 2:11:60, quest'anno la forte atleta bergamasca è in gara solo in 1500. Sta per iniziare la gara degli 800 metri allieve, dove troveremo, come abbiamo detto, 5 batterie. Ricordiamo ancora che la campionessa uscente è Marta Zenoni, l'anno scorso con 2:11:60, non è in gara quest'anno, è in gara invece con 2:09:37 Martina Totti delle Fiamme Gialle Simoni, che ha il miglior accredito tra le iscritte, poi Francesca Agostino del Custorino con 2:12:20, terzo miglior accredito per Flavia Ferrari della studentessa Rieti, 2:12:23, e il quarto migliore accredito quello di Gaia Sabatini dell'Atletica Gran Sasso Teramo, 2:12:32. Passano il turno i migliori 8 tempi, dunque i migliori 8 tempi dopo le 5 batterie. Domani li vedremo in finale prevista alle ore 16:45. Partita la prima batteria. In questa prima batteria sono in gara Adalberto, Brambilla, Sansone, Amadella, Tovanelli, Cruppi, Pellicoro, Salvadori, Bissoli, Totti, Stanissa. Ecco il gruppetto delle ottocentiste ai primi 200 metri di gara. 2 giri dell'anello dello stadio Picchi da percorrere per loro. In questa prima batteria il miglior accredito è il 2:09:37 di Martina Totti, l'atleta delle Fiamme Gialle, che come abbiamo detto ha anche il miglior accredito in gara. Proprio Martina Totti a guidare la gara.
Due atlete hanno preso nettamente il comando quando si stanno per presentare sul rettilineo. Ed eccole qui sul rettilineo agli ultimi metri. È il numero 125 da giudicarsi questa prima batteria, Martina Tozzi davanti a Giada Stanissa, con il titolare numero 123. Tozzi delle Fiamme Gialle, Stanissa del CUS Trieste. Sul video la composizione delle finali dei 100 allievi, nella finale A, la finale dei migliori. Domani vedremo in corsia 1 Mattia Donola dell'Atletica Meda, in corsia 2 Enrico Cavagna dell'Atletica Trento, in corsia 3 l'altro portatore dell'Atletica Trento Lorenzo Paisan, in corsia 4 Mario Marchei della Servizio Atletica Futura, in corsia 5 Molinari Vagu Raskin dell'Atletica Rovellasca, in corsia 6 Luca Biancardi dell'Atletica Arcobaleno Savona, in corsia 7 Lorenzo Patta dell'Atletica Oristano e in corsia 8 Stefano Bigliami della Virtus Emil Zider. Questi gli 8 finalisti, tempi dal primo all'8. Nella seconda finale, la finale B, tempi dal 9 al 16, vedremo in corsia 1 Fabrizio Ceglie, Libertas Friuli, in corsia 2 Alessandro Flori della Corpo Libero Athletic Team, in corsia 3 Vittorio Massucci dell'Atletica Fermo, in corsia 4 Gianpietro Fronteddu della Delogu Nuoro, in corsia 5 Samuele Ceccarelli dell'Atletica Alta Toscana, in corsia 6 Nicolò Pasullo della Ponto Donnassa, in 7 Francesco Libera della miglior atleta 2:12:32 per Gaia Sabatini della Gran Sasso Teramo, poi abbiamo un 2:13:69 di Federica Cortesi dell'Atletica Valle Brembana. Ma siete online o no? Caldo qua. Oggi io devo mettere un attimo qua. Ancora qualche istante per l'avvio della seconda batteria degli 800 metri allieve. Ricordiamo che passano il turno gli 8 migliori tempi che domani vedremo in finale. E nel giavellotto abbiamo visto il lancio di Sara Zabarino, questa volta lancio volo e abbondantemente sopra i 50 metri, quindi ottima prova di Sara Zabarino. Che ottiene il suo primato personale con 52,99, la vediamo balzare alla grande in sesta corsia.
Attenzione, sta partendo gli 800. Partita dunque la seconda batteria degli 800 metri femminili, in gara Cortesi, Sculgio, Filippini, Tigius, Rossi, Caprani, Montresor, Santoni, Bratelli, Sabatini e Vicoler. Attenzione, ci sono due auto che bloccano l'uscita e l'ingresso dei bus. Sono una Opel Zafira targata CG Cagliari Genova 052 HC e poi una BMW targata DS Domodossola Savona 911 F come Firenze Y, da spostare subito una Zafira e una BMW che bloccano l'uscita e l'entrata dei bus. Attenzione perché altrimenti viene chiamato il carro attrezzi, quindi vi preghiamo di andare subito. Subito nettamente al comando di questa seconda batteria Federica Cortesi della Valle Brembana. Ora viene recuperata da Gaia Sabatini dell'Atletica Gran Sasso Teramo, si porta al comando la Sabatini. Continua la lotta per le prime due posizioni tra Federica Cortesi e Gaia Sabatini. Ne sono andate via in 4. Mancano meno di 200 metri alla conclusione di questa seconda batteria. Gran Sasso ad aggiudicarsi questa seconda batteria. In video i risultati della prima batteria degli 800 allieve, miglior tempo Martina Totti, Fiamme Gialle Simoni 2:12,98 davanti a Giada Stanissa del Trieste 2:13,61, in terza posizione Laura Pellicoro della Riccardo. Sul maxi schermo la presentazione del salto in lungo allieve, gara che sta per iniziare, vediamo le atlete che si stanno preparando proprio qui sotto la tribuna. Miglior accredito abbiamo un 5,96 per Pantaleila Cone, l'atleta della Seasport, poi un 5,91 per l'atleta della Libertas Friuli Palmanova Giorgia Sansa. Andiamo a presentare anche la terza batteria dei metri 800, terza batteria dove i migliori accrediti sono di due atlete trentine, Nicole Menapace, atletica Valdinone sulle 2:18,06, la vediamo in corsia 1, e 2:16,02 migliori atleti in assoluto in questa batteria per Alice Zenari dell'atletica Rotaliana, che troviamo in corsia 8.
miglior accredito in totale 2.13,71 per l'atleta di Cantù e 2.13,71 Giulia Sabo. Ritornano ancora indietro le atlete degli 800. Prendiamo il miglior accredito 2.13,71 è di Ilaria Molteni della Cantù Atletica. Poi abbiamo il 2.16,02 di Zenari e il 2.18 di Mena Pace. Gli 800 allieve come Mena Pace, Guariglia, Miribunga, Meneghello, Assenza, Sabo, Molteni, Mora, Pacher, Ferrari, Zenari. Nel frattempo nel giavellotto un buon 38,11 per Giulia Cenetto dell'Atletica Firenze Marathon, che la pone in terza posizione in questo secondo gruppo, mentre attenzione al lungo con Gloria Gollin, purtroppo salto nullo, una delle favorite. Se ne vanno via in tre in questa terza batteria. Davanti a tutte l'atleta col numero 104 è proprio Ilaria Molteni della Cantù Atleta, l'atleta accreditata del miglior tempo. Continuano a spingere le tre atlete al comando in questa terza batteria. Ed eccole qui sul rettilineo le protagoniste della terza batteria, il comando Flavia Ferrari, pettorale numero 91. Ed è Flavia Ferrari che si aggiudica questa terza batteria davanti alla numero 104 Ilaria Molteni. Tempo ufficioso per la vincitrice 2.18,03.
Sul video wall i risultati della seconda batteria degli 800 allieve, vinti da Gaia Sabatini dell'Atletica Gran Sasso in 2.15 e 41, davanti a Beatrice Giusto della Fincantieri Monfalcone 2.15 e 61, in terza posizione Federica Cortesi dell'Atletica Valle Brembana 2.15 e 87. Nullo purtroppo. Abbiamo anche il video. Questa quarta batteria, abbiamo il 2.13 e 24 dell'atleta del Fusso Trieste Alessia Gant, un altro 2.13, 2.13 e 68 per l'atleta della Libertas Perugia Giulia Giorgi. Questi due migliori accrediti della quarta batteria degli 800 allievi. Ricordiamo che contano i tempi, migliori 8 tempi accederanno alla finale. Finale degli 800 allieve in programma domani sabato alle ore 16:45. Al comando, al termine del primo giro, Giulia Giorgi della Libertas Perugia. E lei a guidare la gara insieme a Vanessa Campana. All'interno abbiamo visto Alessia Gant. Guardate, la finale dei 100 oggi è la finale degli 800 domani alle ore 16:45. Ecco le atlete della quarta batteria agli ultimi 100 metri. Numero 94 Alessia Gant con il numero 95 Giulia Giorgi. E Gant davanti, a seguire Giorgi. Ed è Alessia Gant, l'atleta del Cus Trieste, accreditata ai 2.13 e 24, che si aggiudica la gara. Ancora una volta non si è fermato il crono all'arrivo della prima. In video i risultati della terza batteria degli 800 allieve, vinti da Flavia Ferrari della Rieti di Milardi con 2.13,73, davanti ai del team Treviso con 5.32. tra un po' la quinta e ultima batteria degli 800 allieve. Mentre pian piano
sta arrivando alla conclusione anche del secondo turno di qualificazione del giavellotto femminile, con la splendida prestazione di Sara Zabarino dell'Atletica Gaglianico, che ha ottenuto il record personale portandosi a 52,99. In video la presentazione della quinta batteria degli 800 femminili, quinta e ultima batteria. Miglior accredito in questa batteria 2:12,20 per la portacolori del FUS Torino Francesca Agostino. Poi abbiamo il 2:13,94 per Giuditta Bottacci dell'Atletica Castiglionese. Sono loro due con i migliori accrediti nella batteria numero 5. In gara anche Gambo, Zambrelli, Mancino, Basile, Maggio, Palma, Dalmolin, Molten. È partita la quinta e ultima batteria degli 800 metri allieve. Si è formato un terzetto composto da Bottacci, Agostino e Gambo. Ecco le atlete per la prima volta sul rettilineo. Sono insieme le tre atlete al comando, con il Petrolero 93 Gambo, col 79 Bottacci, col 72 Agostino. 1:05 il passaggio al primo giro. Cercano di allungare Bottacci e Agostino, Giuditta Bottacci e Francesca Agostino. Resiste l'atleta della Fanfulla Fait Gambo. Ed eccole ai 200 metri conclusivi. Francesca Agostino e Giuditta Bottacci. Ed è Francesca Agostino che si aggiudica questa quinta e ultima batteria. Tempo ufficioso per la vincitrice 2:14,43. Nel giavellotto ancora due atlete che devono ultimare la qualificazione. Sono Ruth Bozo, che vediamo ora in pedana, Con l'atleta bergamasca che recentemente a Bellinzona ha corso gli 800 in 2:01,91. Ovviamente nuovo primato italiano allieve, ma anche minimo per i campionati europei di Amsterdam. Marta Zeroni che la vedremo in gara nei 1500 metri.
In video i risultati della quarta batteria degli 800 allieve vinti da Alessia Gant del CUF Trieste. Parla dell'Ermenegildo Zegna. In video la presentazione della prima delle 5 batterie degli 800 metri allievi. In questa prima batteria il miglior accredito è l'1.51,88 di Simone Barontini, l'atleta della Stamura Ancona, poi abbiamo l'1.54,89 di Manuel Di Prigno. Troviamo Barontini, campione italiano indoor nei 1000 metri quest'inverno, settimo allievo di sempre anche negli 800 con 1.54,95 e nei 1000 aveva ottenuto anche la miglior prestazione italiana con 2.27,32. Nel lungo del frattempo problemi grossi di rincorsa per Gloria Gollin, atletica vicentina, una delle favorite della gara. Dopo il primo nullo tira dritto nel secondo salto, vento che probabilmente scombussola un po' le saltatrici in lungo. Molte volte averlo a favore piuttosto anche coso crea più problemi. Il campione uscente degli 800 era Andrea Romani, l'anno scorso aveva vinto con 1.54 Andrea Romani, che vedremo in gara anche quest'anno. Ecco il primo passaggio qui sul rettilineo, subito al comando Simone Barontini. Simone Barontini davanti a Marco Casini. Passaggio 57,39 per Barontini, atleta della Stamura Ancona, classe 1999. Prova ad allungare ulteriormente nel rettilineo opposto, gli va dietro Marco Casini della Sassuolo. Prendono qualche metro di vantaggio Barontini e Casini. Siamo agli ultimi 150 metri di questa prima batteria degli 8 uomini. Sempre Barontini saldamente al comando quando mancano ormai 70 metri alla conclusione. Si è portato in seconda posizione con il numero 19 Manuel Di Prigno. Ed ecco la conclusione con Barontini davanti a Di Prigno, tempo ufficioso per il vincitore 1.55,53. Nel salto in lungo femminile nel frattempo per un problema tecnico non era comparso il risultato di Giorgia Sansa, che ora invece compare ufficialmente 5,70 al primo salto e qualificazione diretta per l'atleta della Libertas Friuli Palmanova, ricordiamo campionessa italiana uscente. E a proposito di campionesse italiane, abbiamo ora in pedale la campionessa italiana indoor, parliamo naturalmente sempre di salto in lungo, e Leila Cone della Seasport Torino, nullo il suo primo salto di gara. Problemi grossi anche per Leila Cone di rincorsa, abbiamo visto sia lei che Gloria Gollin, che sappiamo essere protagoniste della specialità, a litigare con la pedale. In video i risultati della quinta e ultima batteria degli 800 allieve, vinti da Francesca Agostino del Custorino 2.14,42 davanti a Giuditta Bottacci della Castiglionese 2.15,70. Giuditta Bottacci della Castiglionese, Francesca Agostino del Custorino, Flavia Ferrari della Studentesca Rieti Milardi, Martina Totti delle Fiamme Gialle Simoni, Alessia Gant Custrieste,
Gaia Sabatini dell'Atletica Gran Sasso Teramo e l'ottava finalista degli 800 allieve Giada Stanissa del CUS Trieste. In video la presentazione della seconda batteria degli 800 allievi. In questa seconda batteria il nome da seguire in particolare è quello di Abel Campeol della Ultralight Vittorio Veneto, accredito 1,51,87, il secondo miglior accredito. Ricordiamo che è ancora un atleta del 2000, primo anno di categoria, l'anno scorso aveva vinto i campionati italiani cadetti nei 1000 metri. Sono partiti gli atleti Pollastri, Mazzarella, Mameli, Serra, Giarine, Pantaleoni, Kelderer, Tomasi, Campeol e Falappa. Vediamo che subito si porta al comando l'atleta dell'Ultralight Vittorio Veneto. Per gli 800 complessivamente abbiamo i migliori 3 accrediti racchiusi nello spazio di 7 centesimi, 1,51,81 Romani, 1,51,87 Campeoli, 1,51,88 Barontini. Quindi Campeol al comando, davanti a Tomasi, atleta trentino con i primi colori dell'Atletica Trento. In terza posizione dovrà essere Jarim, Isham Jarim della nuova Atletica Molinella. Mentre nel lungo abbiamo visto il salto di Tainara Tommasini, 5,35 finora non si migliora, 5,16, rimane al terzo posto di questo primo gruppo di salti guidato, ricordiamo, da Giorgia Sansa della Friuli Palmanova, unica atleta aver per il momento superato lo standard di qualificazione posto a 5,55. In pedana ora abbiamo Neri. Andiamo a seguire la conclusione della seconda batteria degli 800, sempre guidati da Abel Campeol, l'atleta della Silca Ultralight Vittorio Veneto, davanti a Mirko Tomasi, il portacolore dell'Atletica Trento. Del Campeol davanti a Tomasi e in terza posizione atleta con il petrolio numero 43 Jacopo Pollastri della Carugate, tempo ufficioso del vincitore Abel Campeol 1,56,95. Sullo schermo i risultati del secondo gruppo del giavellotto femminile, tra poco daremo anche i nominativi delle 12 finaliste. Secondo gruppo dove unica atleta a aver superato i 40 metri di qualificazione diretta è stata Sara Zabarino con il nuovo personale portato a 52,99 per l'Atletica Gaglianico. Secondo posto per Giulia Cascio della Unione Sportiva Albatese 38,74 e poi Celestina Demo della Valpolicella con 38,58. Ancora 3 batterie. In video i risultati della prima batteria degli 800 allievi vinti da Simone Barontini della Stavura Ancona 1,55,52 davanti a Manuel Di Prigno della Polisportiva Chieti 1,56,85. In terza posizione Andrea Grandis dell'Atletica Susa 1,57,32. A seguire Casini, Lombardi, Dessi, Ragusini, Moretti, Negro, Rinaldo.
istante andremo a seguire, la vediamo già in video, la terza batteria degli 800 metri allievi. In questa terza batteria da seguire l'atleta che parte nell'ottava corsia per i colori della Centro-Ester Napoli, l'accredito 1.51.81, pupilla stagionale Andrea Romani, napoletano allenato da Giampaolo Ciappa. Lo scorso anno, già il primo anno di categoria, si laureò campione italiano e, come abbiamo ricordato, ha partecipato anche ai mondiali in Colombia. Partita la terza delle 5 batterie degli 800, abbiamo l'elenco dei partenti: Tamborini, Lazzaro, Braccia, Garzonio, Orsi, Arena, Bersezio, Pecciarelli e Romani. Subito la lunga e aperta falcata di Andrea Romani a portarsi al comando. Mentre nel lungo abbiamo Carlotta De Marco dell'Atletica Piombino, 5.39 da migliorato. Buono il salto di Carlotta De Marco, attendiamo la bandiera bianca del giudice, quindi non ci resta che aspettare la misurazione. Ed ecco il passaggio ai primi 400 metri, Andrea Romani a guidare davanti a Duccio Pecciarelli, l'atleta della Montepaschi 800. Ed ecco gli atleti sul rettilineo. Un gran recupero di Vittorio Braccia, ma è ancora Andrea Romani il migliore in questa terza batteria, ma un grande recupero di Vittorio Braccia, l'atleta della Bovisio Masciago, che negli ultimi 300 metri ha davvero prodotto un grande allungo, andando ad impensierire Romani, che si aggiudica comunque questa terza batteria col tempo ufficioso di 1.54 e 58. Nel lungo nel frattempo 5.26 per Emilia Trombetta, si porta in quinta posizione. In video i risultati della batteria numero 2 degli 800 allievi vinti da Abel Campeola della Silca Ultralight Vittorio Veneto con 1.56,95, davanti a Mirko Tomasi, il trentino dell'Atletica Trento, 1.57,23, al terzo posto Jacopo Pollastri, il milanese della Carugate, 1.58,14. E nel salto con l'asta la quota di 3,10, sono ancora 16 le atlete in gara. Abbiamo le prime 12 in finale, 3,50 la misura di qualificazione, ma probabilmente non ci si arriverà. Nel frattempo 5,35, terza posizione di questo primo gruppo per Rebecca Gennari dell'Atletica Varese, della nuova Atletica Varese, ora Adanis Questa dell'Atletica Rigoletto in pedana, e poi avremo Alessia Valente della Polisportiva Triveneto Trieste, che andrà a concludere il secondo turno di salto. Il risultato di Questa, che si porta quindi in terza posizione. In video la presentazione della batteria numero 4 degli 800 allievi. In questa batteria il miglior accredito è l'1.53,82 dell'atleta della Malignani Udine Davide Zavagno, seguito dall'1.54,51 dell'atleta della Vis Abano Owasim e Lammani.
Partita la quarta batteria, sono in gara Cassavia, Zavagno, Rucci, Canali, Daniele, Zenna, Crosta, Ellammari, Padula e Grirane. Vediamo ancora una volta gli 8 migliori delle batterie, 8 migliori tempi in finale. Comando Ellammari, seguito dal numero 54 Davide Zavagno. Nel Sabano ha guidato il numero 54 e 51, è lui a guidare la gara quando siamo ai 600 metri. Scusate, ai 500 metri, rettilineo opposto, se ne vanno via in due. Wassim Ellammari insieme a Davide Zavagno, 200 metri alla conclusione. La lotta a due tra Ellammari e Zavagno sul rettilineo dello stadio Picchi per gli ultimi 80 metri di questa quarta batteria degli 800 allievi. Ellammari prova ad uscire Zavagno ed è Ellammari con l'ottimo tempo di 1:54 e 44. Sullo schermo i nominativi delle finaliste del Giavellotto sono Claudia Andrecchi Rilà dell'Atletica Strambino, Anna Cervaro, Corpo Libero Athletic Team, Camilla Librandi, Visnova Giussano, Carolina Visca, Fiamme Gialle Simoni, Elisa Di Cori, studentesca di Ete 3 Milardi, Alicia Manotti dell'Atletica Strambino, Sara Zabarino dell'Atletica Gaglianico, Giulia Cenetta dell'Atletica Firenze Marathon, Giulia Casci, Unione Sportiva Albatese, Francesca Proto, Pro Patria Milano, Giorgia Filo, Terra Atletica Loco Rotondo e Celestin D'Ademo, Valpolicella, Lupa Totino. L'appuntamento domani è per le ore 10:30. Davanti a Vittorio Braccia della Bovisio Masciago 1:54 e 89, al terzo posto Tempo per Gloria Gollin nel lungo dopo in video la presentazione della quinta e ultima batteria degli 800 allievi. Corsia 1 e 2 gli atleti accreditati dei migliori tempi, ovvero Michele Teverti dell'Atletica Reggio 1:54 e 41 corsia 1 e corsia 2 con 1:54 e 48 Federico Tramontotti della Servizi Atletica Futura Roma. Sono partiti Deverti, Tramontotti, Gambazzi, Anesi, Orlando, Cordioli, Frattucci, Ducuceanu, Valentini e Vanini sono i protagonisti della quinta e ultima batteria. Gruppo ancora tutto compatto in questa quinta batteria, a guidare Dario Antonio Orlando, davanti al numero 51 Federico Tramontotti della Futura Roma. Passaggio lentissimo in questa quinta batteria, 59 e 83.
dopo il passaggio piuttosto lento al termine del primo giro, subito ad aumentare il ritmo perché gli atleti si sono resi conto che il ritmo era troppo lento e ora andiamo ad assistere agli ultimi 100 metri. Michele De Berti al comando in questa ultima batteria. Michele De Berti, pettorale numero 16 per l'Atletica Reggio, si aggiudica questa batteria con un gran finale dopo il passaggio lento, ancora 1:56 e 32. Pedale del numero Leila Cone. E il lungo perde due protagoniste di altissimo livello. E cresce intanto l'attesa per le ormai prossime finali dei 100 metri allieve e allievi. Ricordiamo prima la finale B, tempi dal 9 al 16esimo, a seguire la finale dei migliori dal primo all'8° tempo. Abbiamo già in video anche i risultati della quinta e ultima batteria degli 800 allievi. Questa quinta batteria se l'è aggiudicata Michele De Berti dell'Atletica Reggio, 1:56 e 31, davanti a Federico Tramontozzi della Servizi Futura Roma, 1:58 e 81. Al terzo posto Matteo Frattucci della Rieti Andrea Milardi, 1:58 e 86. Sul video wall la composizione: Manuel Di Primio della Polisportiva Chieti, Abel Campeol della Ultralight Vittorio Veneto, Andrea Romani della Centro Ester Napoli, Davide Zavagno dell'Atletica Marignani, Owassim El Lammari dell'Atletica Vissabano, Vittorio Braccia della Bovisio Masciago, Simone Barontini della Stamura Ancona e Michele De Berti dell'Atletica Reggio. Questi gli 8 finalisti degli 800 metri. È la presentazione della
tempi ottenuti dal nono al 16° dopo le batterie. In corsia 1 Alessia Carpinteri della Trinacria Sport 12,50. In corsia 2 Chiara Gala dell'Ax Italia Atletica 12,50. In corsia numero 5 Arianna De Masi dell'Atletica Meneghina 12,44 in batteria. In corsia 6 Chiara Melon dell'Atletica Vigevano 12,47. In corsia 7 Valeria Simonelli Roma Atletica Footworks 12,47 e a chiudere in corsia numero 8 Marie Lebbi dell'Atletica Bergamo Kreberg 12,50. Buon divertimento con la finale B dei 100 metri allieve. Sono partite le allieve della finale B, 100 metri piani allieve. Prima e quarta corsia davanti, Carpinteri e Siena. Prima e quinta corsia, la prima e la quinta, Alessia Carpinteri e Arianna De Masi. Tempo ufficioso per la vincitrice di questa finale B, 12,33. Meno 1,5, ancora vento contrario dunque sul rettilineo dello stadio di Jesolo in questa prima serata dei 3 giorni di grande atletica dei campionati italiani allievi di Jesolo. Nel primo naturalmente spicca il nominativo di Amar Kasibovic, Atletica Vicentina, quest'anno cresciuto fino alla ottima misura di 65,74, unico atleta ad aver superato i 60 metri. Poi molto vicino ai 60 metri abbiamo Riccardo Favretto del team Treviso, si presenta con 59,17, reggerà nel secondo gruppo, ancora con 58,90. Vediamo che si stanno preparando le migliori 8 atlete dopo le batterie dei 100 allieve per la grande finale, alla quale assisteremo tra qualche istante. Vento purtroppo ancora che soffia contrario agli atleti qui sul rettilineo dello stadio Picchi. Ed è la finale dei 100 metri allieve, in palio il primo titolo di questi campionati italiani allieve di Jesolo. Vogliamo sentire l'applauso dopo la presentazione di ogni atleta. In corsia 1 per l'Atletica Vicentina con 12,42 in batteria, Francesca Todescato. In corsia 2 la campionessa italiana cadete degli 80 metri per l'Atletica Barese con 12,41 in batteria, Eleonora Alberti.
corsia 3 per la Brixia Atletica con la 12,25 in batteria, Giulia Curone. In corsia 5, Annalisa Modesti del Custrieste, 12,34 ottenuti in batteria. In corsia 6, lei è anche la campionessa uscente della specialità per la Calcestruzzi Corradini con 12,06 Zainab Dosso. In corsia numero 7 per l'Atletica 85 Faenza con 12,37 in batteria Stefania Di Cuonzo. E in corsia numero 8 12,39 in batteria per le Fiamme Oro Padova Martina Rigoni. E attenzione al giavellotto dove Kasibovic ha già ottenuto l'ingresso in finale al primo lancio. Atlete dei 100 finale ai blocchi. Non parte in corsia 4 Camilla Maestrini. Ed eccole qua le migliori, le finaliste dei 100 metri allieve, subito in grande evidenza l'atleta di Ligoriana appena nazionalizzata italiana Zainab Dosso. Era forse in corsia numero 3 una grande recupero di Giulia Curone della Brixia Atletica. Come abbiamo detto, la nostra postazione non è in linea con la riga dall'arrivo, dunque fatichiamo a vedere esattamente le posizioni quando sono appaiate. Giulia Curone o Zainab Dosso, 12,04 il tempo della vincitrice. Nel frattempo nel giavellotto avevamo detto un bel lancio di Kasibovic, ora diciamo meglio. 58,66 per l'atleta Amar Kasibovic, atletica vicentina, che ottiene il pass, ricordiamo, posto a 54 metri per la finale diretta, capofila stagionale con un personale superiore ai 65 metri. Allora, la conferma per il primo titolo italiano di questo 2016 delle allieve, ha vinto i 100 metri allieve Zainab Dosso della Calcestruzzi Corradini, 12,02 il tempo ufficiale, e si guadagna così anche il pass per i campionati europei di Tbilisi. 12,03 tempo ufficiale della Dosso. Allora in video vediamo i risultati della finale B dal 9 al 16° posto dei 100 piani, che ha visto la vittoria di Chiara Galax, Italia Atletica 12,32 davanti a Arianna De Masi, Atletica, e Mari Levy dell'Atletica Bergamo 12,66. La presentazione della finale B dei 100 metri allievi. In corsia 2 Alessandro Flori della Corpo Libero Athletics Team, 11,39 in batteria. In corsia 3 Vittorio Massucci dell'Atletica Fermo, 11,33. Corsia 4 Gianpietro Fronteddu della Delogu Nuoro, 11,36.
corsia 5 Samuele Ceccarelli dell'Atletica Alta Toscana 11:37. Corsia 6 per Nicolò Fasulo dell'Atletica Ponta Donnassa 11:34. Corsia 7 Francesco Libera Atletica Valignone Sole 11:38. E in corsia 8 ancora con 11:38 in batteria per la Dragonero Gabriele Marenchino. È vuota la prima corsia, quella di Fabrizio Ceglie, che non parte. Partenza valida, la finale B dei 100 metri allievi. Dal nono al 16° posto dopo le batterie. La corsia centrale, la 5, quella di Samuele Ceccarelli, tempo ufficioso 11:20, vento contrario ancora meno 1.6. E nell'asta siamo a quota 3,20, sono 11 gli atleti che stanno affrontando questa misura. Allora qualcuno potrebbe chiedersi come mai 11 si continua, perché 2 avevano passato i 3,10, per cui ovviamente d'obbligo continuare la gara, perché sui 3 metri, ricordiamo, erano 16 gli atleti che avevano superato la quota. Tainara Tomasini del Cussassari, Arianna Lazzari della Libertas Runners Livorno, Alessia Brunetti Bracco Atletica, Lisa Surian Team Treviso, Meta Sterni della Sport No Zurzume Ball Association, Carlotta De Marco ancora del Centro Atletica Piombino, Giorgia Sansa, miglior prestazione oggi 5,70 della Libertas Friuli Palmanova, Minica Travar dell'Ermenegildo Zegna, Rebecca Gennari della Nuova Atletica Varese e Emilia Trombetta dell'Esercito Sport e Giovani. L'atleta Maestrini, che non ha preso parte alla finale dei 100, è invitata a portarsi in zona chile per quanto riguarda gli allievi. La finale dal primo all'8° posto dei 100 metri allievi. Vedremo in corsia 1 per l'Atletica Meda con 11:26 in batteria Mattia Donola. In corsia 2 per l'Atletica Trento il campione italiano indoor dei 200 con 11:31 Enrico Cavagna. In corsia 11:11 in batteria Atletica Trento Lorenzo Paisan. 4 per Servizi Atletica Futura. In corsia 5 in corsia 6 per l'Atletica Arcobaleno Savona con 11:17 Luca Biancardi. In corsia 7 per l'Atletica Oristano 11:25 in batteria Lorenzo Batta. E a chiudere in corsia numero 8 per la Virtus Emil Stefano Dignami 11:21 la sua prestazione nelle batterie.
ed è una falsa partenza in questa finale purtroppo. In video i risultati della finale dei 100 allieve, titolo vinto da Zainab Dosso della Calcestruzzi Corradini 12.03 davanti a Giulia Curone della Brixia Atletica 12.07. In corsia numero 8 dunque non parte Stefano Bignami, l'atleta della Virtus Emil-Sider. Ritornano dunque ai blocchi Donora, Cavagna, Paisan, Marchei, Molinari, Biancardi, Patta. Sono partiti i migliori allievi dei 100 metri piani. Subito una grande partenza di Lorenzo Paisan, pallonato da Marchei. Ma ancora una volta il vincente è lui, il ragazzo di Trento, allenato da Giorgio Tomazzi. Lorenzo Paisan si riconferma il numero 1 dei 100 metri allievi. Tempo ufficioso per lui, 10. Con 12.34 Atletica Vicentina Francesca Torrescato. E ora i tre gradini più alti del podio. Terza con 12.29 Spus Trieste Annalisa Modesti. Seconda 12.07 Brixia Atletica 2014 Giulia Curone. Prima campionessa di misura per il momento superata da Federica Pregnolato, da Margherita Scalfi, da Lara Dalla Porta, da Nikita Lanciotti, da Beatrice Gibellini e da Lucrezia Lavelli.
video i risultati della finale B dei centroallievi vinti da Samuele Ceccarelli dell'Atletica Alta Toscana 11-20 davanti a Nicolò Fasullo, Ponte Donnazzi 11-32, terzo Vittorio Massucci dell'Atletica Fermo 11-36, a seguire Libera 11-37, Marechino 11-39, Flori 11-41, Frontelli 12-77. In video ancora i risultati della finale B del 100 allieve vinti da Carpinteri della Trinati 12-32 davanti a De Masi della Meneghina 12-34, terza Melone del Vigevano in 12-44, a seguire Simonelli 12-48, Schiena 12-52, Gala 12-60, Zuecco 12-60, Lebbi 12-66. La partenza, la prima delle tre serie dei 2000 siepi allievi. In gara in questa prima serie Cirotti, Ferrante, Dorelli, Zasco, Fasani, Grassadona, Bonetti, Pastorello, Burburano, Colussi, Rosa, Cipriani, Giavone, Lucchesi, Niches, Maroggi. Partita entrata la prima serie dei 2000 siepi allievi. Mentre nel giavellotto abbiamo visto un bel lancio di Di Blasio, ancora vicinissimo alla qualificazione. Vediamo un attimo la sua misura, 53-68, quindi incrementa di 10 cm a soli 32 dalla qualificazione. In video i risultati dei 100 allievi finale A. Ha vinto titolo italiano dunque per il portavalore dell'Atletica Trento Lorenzo Paisan 10,89 davanti a Mario Marchei, Atletica Futura Roma 10,92, terzo Luca Biancardi, Arcobaleno Savona 11,14, a seguire Patta Oris. La prima delle tre serie dei 2000 siepi, nella terza serie vedremo gli atleti accreditati dei tempi migliori. Allora andiamo a vedere ancora un aggiornamento dal salto con l'asta, ricordo siamo alla quota di 3,20, terzo tentativo per Di Bartolomeo, poi ancora avremo una serie di atlete che hanno ancora un tentativo a disposizione appunto su questa quota, che comunque potrebbe anche rivelarsi più che sufficiente, nel senso che sono in 11 che stanno saltando. Tanto in questa prima serie dei 2000 siepi se ne vanno via Luigi Cirotti della Polisportiva Chieti insieme a Luca Pistorello della Biotecna Marcon. Aprono decisamente il largo questi due atleti di 6,44 e 40, a seguirlo col numero 106 Luca Pistorello della Biotecna Marcon
risultato di 6:41,86. Mancano poco più di 600 metri alla conclusione di questa prima serie. Con l'atleta in comando Luigi Cirotti, impegnato in questo momento nel passaggio alla riviera. Altro passaggio qui sotto le tribune. Si fa sentire il pubblico a sostenere gli atleti. Mentre nell'asta abbiamo visto il salto positivo di Gaia Bonessa, terzo tentativo sui 3,20 superati, mentre il Custorino quindi positiva la sua prova. Ora in pedana Cristiana Moretto, atletica vicentina, terza prova a 3,20. È iniziato dunque l'ultimo giro per quanto riguarda la serie numero 1 del 2007. A guidare la gara sempre dal primo all'ultimo metro Luigi Cirotti della polisportiva Tetis di Chieti. Vediamo impegnato nel rettilineo opposto. Ed eccolo Luigi Cirotti all'ultimo passaggio alla riviera. Ed ecco che Luigi Cirotti, polisportiva Chieti, si presenta qui sul rettilineo per accogliere l'applauso del pubblico. È la conclusione della prima delle tre serie dei 2007. Luigi Cirotti conclude questa prima serie con il tempo ufficioso di 6:23,97. In seconda posizione il pettorale numero 98. È la premiazione dei 100 metri allievi, la finale A. Premia il direttore tecnico delle squadre giovanili della Federazione Italiana di Atletica Leggera, Stefano Baldini. All'ottavo posto con la SEF Virtus MX Leader, Stefano Bignami. Al settimo posto per l'Atletica Trento con 11,28 Enrico Cavagna. In sesta posizione, tempo 11,26 per l'Atletica. Andiamo al terzo posto per l'Atletica Arcobaleno Savona con 11,14 Luca Biancardi. In seconda posizione la Società Servizi Atletica Futura Roma, tempo 10,92 Mario Marchei. E il nuovo campione d'Italia dei 100 metri piani allievi per l'Atletica Trento con il tempo di 10,89 Lorenzo Baisan. Ecco Lorenzo, riceve la maglia di campione italiano dalle mani di Stefano Baldini.
Abbiamo anche la mascotta Marino insieme ai fantastici 8 allievi. È partita in questo istante la seconda serie dei 2000 siepi. Sono in gara in questa seconda serie Item, Ciriaci, Paris, Rota, Zambelli, Casati, Grassi, Vecchi, D'Alessio, Gioppi, Castrovinci, Capra, Angeli, Galliani, Dominici, Moccia e Guatta. Nella pedana del Giavellotto Thomas Baldo della Malignani 49-15 al primo turno. Giavellotto che si infila sicuramente meglio, appena sotto lo standard di qualificazione di 54 metri, ma credo che possa bastare, visto che finora solo un atleta ha superato la quota fatidica di questo primo gruppo. Si è concluso il primo giro in questa seconda serie delle siepi, comando Fabio Ciriaci della Avis Macerata. Altro passaggio qui sul rettilineo per i protagonisti della seconda serie delle siepi. Mentre nel salto con l'asta abbiamo visto un salto in assoluta tranquillità di Maria Roberta Gherca, la quota di 3,30. Ora sarà il turno di De Martino. A guidare in questa seconda serie è Fabio Ciriaci dell'Avis Macerata. Dietro a lui Tommaso Rota della Trieste Atletica. Nel frattempo il lancio lungo che avevamo visto di Thomas Baldo vale 53,76 a 24 cm della qualificazione, per lui seconda posizione. Si è fatto sotto in questa fase di gara Tommaso Rota che ha praticamente raggiunto Fabio Ciriaci. Quindi se ne vanno via in due. Altro passaggio alla riviera. E anche Rebecca De Martin del Bruniera Friuli Italia supera agevolmente i 3,30 al primo tentativo. In corsa dunque la seconda delle tre serie dei 2000 siepi allievi, poi partiranno le serie dei 2000 siepi allieve a conclusione di questa prima giornata dei campionati italiani allievi allieve di atletica leggera. Alle ore 20 la marcia 10.000 metri, categoria allievi. Martina Turco supera i 3,30 anche lei al primo tentativo, mentre hanno passato Beatrice Gibellini
e Federica Pregnolato. Dovrebbe essersi portato al comando in questa seconda serie Howard Isenma del Cus Parma quando ha iniziato l'ultimo giro. Vai Davide! Se ne va via Isem, portacolone del Cus Parma, classe 1999, meno di 200 metri alla conclusione. No, lui devi cambiare. E ancora con un gran finale è Tommaso Rota che riesce ad avere la meglio in questa seconda serie. Tommaso Rota si aggiudica questa seconda serie davanti a Raffaele Ciotti. Mentre nell'asta anche Nikita Lanciotti ha superato i 3.30, ora è il turno di Margherita Scalchi. Nullo per Margherita Scalchi. No, io ho detto, lui ha detto, In video i risultati della prima serie dei 2000 siepi. Ha vinto questa prima serie Luigi Cirotti della Polisportiva Tetis Chieti 6:23,95. Seconda posizione Valerio Marongiu della Studentesca Rieti Andrea Milardi 6:34,15. E in terza posizione Luca Niches dell'Atletica Gavirate con 6:38,12. Hanno passato Gaia Bonessa, mentre ora il turno altissima sopra i 3.30 di Martina Molinaro, che è entrata in gara proprio a questa misura, così come Maria Roberta Gherca e Rebecca De Martin erano le tre atlete che non erano ancora entrate in gara, quindi si sta finalmente definendo la situazione Dei 2000 siepi allievi, la serie dei migliori atleti. Saranno in gara Nicolò Ghinassi della Montepaschi con 6,16, Samuele Licata della Milone 6,14, Marco Bonana, Anatletica Feltre 6,26,36, Edoardo Bozzolo, Trionfo Ligure 6,11,88, Luca Zanetti, Futura Roma 6,08,37, Pietro Aresi, Atletica Piemonte 6,12,40, Tommaso Mattini, Val Sugana 6,27,28, Enoch Chiodini, Saronno 6,23,83, Filippo Gallù della San Giorgese 6,06,34, il miglior accredito in gara. Mattias Gramaio della Roma Pacetosa 6,23,39, Simone Pilloni della Leonardo da Vinci 6,24,06, Giovanni Ceselli, Piamegiani Simoni 6,25,08, Giovanni Gatto della Stiore Treviso 6,21,65, Tito Marteddu, Circolo Villaffara 6,15,53, Giovanni Crotti, Atletica Bergamo 6,26,13, Marco Taglienti, Atletica Piemonte 6,24,23. Nel giavellotto, così Laura se respira un attimo, abbiamo visto il lancio nel frattempo di Denis Martiniano dell'Atletica Livorno, che ha ottenuto un 52,81 che lo pone per il momento in quarta posizione. Ricordiamo che questo è il primo gruppo del giavellotto che si è concluso proprio in questo istante. Ed eccoli in gara i protagonisti migliori delle siepi, almeno per quanto riguarda gli accrediti fino ad oggi. Ricordiamo che sono in gara 7 atleti con meno di 6,20, Dallù, Zanetti, Bozzolo, Arese, Licata, Ghinassi e Marteddu. Capofila stagionale sarebbe Antonio Catallo con 5,53,
che però lo vedremo gareggiare nei 3000 e nei 1500. Dunque il miglior atleta in gara è quello di Filippo Dallù della San Giorgese con 6.06 e 34. Si è concluso il primo giro. Buonasera. Niccolò Ghinassi al comando in questa terza serie per quanto riguarda le siepi. Gruppetto comunque ancora appaiato per quanto riguarda i primi 7 atleti, gara ancora apertissima. Si chiude un altro giro, meno 3 alla conclusione. In palio anche qua il titolo di campione italiano nei 2000 siepi. Abbiamo già visto le prime 2 serie, ma in questa terza serie sono in gara gli atleti accreditati nei tempi migliori. (2:58,2) il passaggio ai 1000. Guida la gara numero 65 in questa fase di gara Pietro Arese dell'Atletica Piemonte. A seguirlo Luca Zanetti della Futura Roma. Sembrano in grado di andarsene via in 4. Guidare la gara. Allungano in 2 quando mancano ormai meno di 600 metri alla conclusione. Se ne vanno via in 2 dunque numero 65 Pietro Arese, numero 112 Luca Zanetti, poi in terza posizione numero 81 Filippo Dallù. Sembra una sfida a 2 tra Zanetti e Arese. Allungano i 2 atleti, è sempre Pietro Arese, il portacolori dell'Atletica Piemonte, a guidare. Lo segue Luca Zanetti della Servizio Atletica Futura Roma. Ora passa all'esterno Zanetti. Luca Zanetti a guidare. Prende qualche metro di vantaggio in questo momento Zanetti, ma risponde prontamente Pietro Arese. Sarà fondamentale il passaggio all'ultima riviera. Eccoli. Ancora insieme, buon passaggio per entrambi gli atleti. Ma allunga ancora Zanetti. Però resiste ancora, la risposta di Pietro Arese. Cerca di uscire all'esterno. Entusiasmante questo finale tra Zanetti e Arese. E nel finale è proprio Pietro Arese ad avere la meglio per l'Atletica Piemonte davanti a Luca Zanetti. Poi la volata anche per il terzo posto.
Terzo posto dovrebbe essere il pettorale numero 87 Niccolò Ghinazzi. 2016 dei 2000 siepi. Sullo scheda in video i risultati della seconda serie dei 2000 siepi vinti da Tommaso Rota della Trieste Atletica in 6:21:68 davanti a Rafael Gioppi del Südtirol Läuferein 6:21:86. Al terzo posto Fouad Isem del Cusfarma 6:25:48. Crediti nella prima serie, vedremo in gara Civallero, Conti, Aperti, Barilari, Dal Vecchio, Piottoli, Dal Piazza, Lucchetti, Bussi, Daraio, Agquadro, Zambelli, Scaramella, Albo, Valeretto, Patelli e Manerva. Che si stanno portando sulla linea di partenza le protagoniste della prima serie dei 2000 siepi, categoria allieve. In questa prima serie tutti atleti accreditati con tempi superiori agli 8 minuti. Il credito è l'8:02:32 di Simona Conti della Bracco Atletica, poi abbiamo 8:02:37 di Gloria Busti della Bentegodi di Verona. Sono partite le atlete della prima serie dei 2000 siepi allieve, è stata una comunicazione di servizio, ci dicono che c'è un pulmino, un furgone con le luci accese della Cari Rieti, quindi la studentessa Rieti, furgone con le luci accese nel parcheggio. E ancora uno splendido sole ad accompagnare le atlete e gli atleti in questa prima giornata dei campionati.
Se ne vanno via in due, il numero 141 Elisa Dal Piazza e il numero 139 Simona Conti. Dal Piazza per l'Athletic Club Belluno, Conti per la Branco Atletica. Altro passaggio per le atlete delle Siepi, sosteniamole! Elisa Dal Piazza, accreditata di 8, 12 e 18. In video i nominativi delle atlete che si sono qualificate per la finale del salto con l'asta. Ricordiamo, finale del salto con l'asta prevista per domani alle ore 15. Sono Maria Roberta Gherca dell'Atletica Velletri, Martina Molinaro Malignani Udine, Gaia Bonessa Costorino, Lucrezia Lavelli Atletica Piacenza, Martina Turco studentesca Rieti Andrea Minardi, Lara Rebecca De Martini, Atletica Bruniera Friolintagli, Nikita Lanciotti, Team Atletica Marche, Federica Pregnorato, Atletica Piemonte, Beatrice Gibellini, la Fratellanza Modena e Alessia Casale, CUS Trieste. È sempre il numero 141 a guidare la gara in questa prima serie dei 2000 Siepi, il numero è quello di Elisa Dal Piazza, atleta del 1999 dell'Athletic Club Belluno, accreditata di 8, 12 e 18. Esattamente distanziate tutte le altre atlete che inseguono. Allora ricordiamo a tutti i presenti che il materiale perso, dimenticato o ritrovato va consegnato o cercato al TIC. Quindi invitiamo tutte le persone che trovassero del materiale disperso a portarlo per favore al TIC, così come coloro che cercano qualcosa di perso di andare a chiedere direttamente al TIC. E continua la cavalcata solitaria di Elisa Dal Piazza, questa prima serie dei 2000 Siepi allieve. Seconda posizione Anna Patelli dell'Atletica Bergamo, quando è iniziato ormai l'ultimo giro per l'atleta al comando Elisa Dal Piazza, ora che inizia l'ultimo giro anche l'atleta di Bergamo. Quasi un centinaio di metri di vantaggio per la Dal Piazza, quando mancano ormai poco più di 200 metri alla conclusione. Ed ecco l'ultima riviera per l'atleta
di Belluno. Si presenta dal del suo accredito e si aggiunge questa prima serie con il tempo ufficioso di 7. Campionessa olimpica a Los Angeles nel 1984 e tutor di questi ragazzi che vanno con la squadra giovanile da Fidal. All'ottavo posto Marco Tagliente, Atletica Piemonte, 6'16'65. Settimo posto Tito Martellu, Circolo Villaspada, 6'15'21. Sesta posizione Filippo Dallù della San Giorgesi, 6'15'08. Quinto posto Edoardo Pozzolo della Trionfo Ligure, 6'11'67. Quarta posizione Giovanni Gatto, Atletica Fiore Treviso, 6'09'77. Terzo posto Nicolò Ginassi della Montepaschi Luis Siena, 6'09'59. Seconda posizione per l'Atletica Futura Roma, 5'59'64, Luca Zanetti. E il nuovo campione italiano dei 2000 siepi allievi con il tempo di 5'58'68 per l'Atletica Piemonte, Pietro Arese. La maglia di campione italiano dalle mani della grandissima Gabriela Dorio, la mascotte Marino in compagnia di questi nostri fantastici ragazzi che hanno dato vita a una grande gara nei 2000 siepi. È la presentazione della serie delle atlete migliori con i migliori accrediti per quanto riguarda i 2000 siepi allieve. Sono partite gli atleti accreditati nei tempi migliori nei 2000 siepi: Lupano, Silva, Pancamiccio, Romano, Ricchiuto, Fumagalli, Griglio, Mondonico, Barone, Fontana, Bazzani, Carraro, Destini, Megna e ancora Cavalli, Schiff,
Fabiani, Palumbo e Locatelli. Allenata da Claudio Tavernini con 7, 12 e 42. Qualche centesimo in più per Arianna Locatelli della Pro Sesto Atletica, 7, 13 e 28. La sfida dovrebbe essere presumibilmente tra queste due atlete, ma anche Ludovica Cavalli della Trionfo Ligure, 7, 27 e 31. La campionessa uscente nel 2006 PS, Erika Sorrentino, che l'anno scorso aveva vinto con il tempo di 7, 05 e 92. Allora ripetiamo una notizia che serve sicuramente a tutti e chiediamo a tutti i presenti se viene ritrovato qualcosa di non vostro oppure c'è stato uno scambio casuale di borse o contenitori delle scarpe o qualsiasi altra situazione. Il punto di riferimento per tutti è il TIC, per cui se trovate qualcosa di dimenticato non vostro portatelo al TIC, se cercate qualcosa di perso andate a chiedere al TIC. Se tutti fanno così, ritroviamo tutto. Grazie. Subito ritmo sostenuto in questa seconda serie della gara delle siepi allieve. Si è già fatta parecchia selezione. Linda Palumbo, Atletica Clarina Trentino, con il numero 155, con lei anche l'atleta con il pettorale numero 143, Erika Fabiani della Axi Italia Atletica, poi a seguire il numero 161, Giulia Schiff del Corpo Libero Athletics Team. Ancora in quarta posizione Arianna Locatelli della Pro Sesto Atletica. Se ne vanno via in 5, si forma un gruppetto di 5 atlete, le prime 3 molto vicine tra loro. Ecco le atlete ancora che sempre in 5 comunque, molto vicine tra loro. Se perde qualcosa in questa fase di gara, Arianna Locatelli della Pro Sesto Atletica. Sempre Palumbo a guidare la gara, l'esile atleta trentina, che è anche l'atleta con il miglior accredito, 7, 12 e 42. Se ne vanno via in 4 in questa fase di gara. Non molla Linda Palumbo, è sempre lei a dettare il ritmo, a guidare la gara. Quando tra qualche istante udiremo il suono della campana inizierà l'ultimo giro. Al secondo posto sempre Erika Fabiani dell'Axi Italia Atletica. Si delineano le posizioni con Palumbo, a seguire Fabiani e poi Schiff. Allunga ancora
l'atleta della Clarina, Linda Palumbo, classe 1999. Ultima riviera, ormai è tutta in discesa la gara per Linda Palumbo, si presenta da sola sul rettilineo. Eccola qui la ragazza trentina, Linda Palumbo davanti a Erika Fabiani. E un altro titolo va in Trentino per Linda Palumbo, la carica Clarina. Ancora un tempo, 7.09.23, poi Erika Fabiani. E un grande recupero in terza posizione. Ludovica Cavalli, un grande recupero e riesce a riagguantare la terza posizione, lei che aveva anche il terzo miglior accredito in gara. Dunque Palumbo, Fabiani e Cavalli, questo è il podio di questi 2000 siepi allievo. È iniziato anche il secondo gruppo del giavellotto, per il momento 50,02 per Simone Silvestri del Trieste Atletica, mentre si susseguono ancora gli arrivi dei 2000 siepi. (54,16) nel frattempo per Simone Bonfanti dell'Atletica 100 di Pavia, e quindi guadagna l'accesso alla finale diretta al primo lancio. Pedana ora Giovanni De Sensi. Ricordiamo che Simone Bonfanti è il campione italiano cadetti uscente, vittoria l'anno scorso in quella ed è un bel lancio anche quello di Mattia Zavotto dell'Atletica Vicentina. Qualcuno forse si ricorderà, già campione italiano di salto in lungo sia cadetti che allievi. Del giavellotto maschile domani è prevista per le ore 15:50.
È partita in questo istante la gara di marcia 10 km, 10.000 metri allievi. Il folto plotone dei marciatori allievi ha iniziato questa loro lunga avventura, 10.000 metri da percorrere dunque, 25 giri dell'anello della pista dello stadio di Jesolo. L'atleta con il miglior accredito, che è anche il capofila stagionale, è Davide Marchesi, atletica Riccardi Milano con 44, 43, 80, atleta che ha già indossato anche la maglia azzurra, allenato passaggio ai da Elisa Dal Piazza, 34 in 03, al 2 in 92 e al 98. Premia alla campionessa, vince Destini, settima con 7, con il tempo di 3 per Piani, 16, con il tempo di 6. Che prendono Riccardi di in testa, in terza posizione. C'era fermo per chi fatto in precedenza. sempre insieme Fanelli, 20 minuti di gara, ancora 14. Il numero 5 Marchesi, 95, troviamo Alfonso Alberti, Manuel Maldini, 43 per la di questo secondo gruppo per i due protagonisti, dunque continua altro giro concluso, tempo porta in quinta posizione ai 4 metri per 5 giri da al comando Fanelli e Davide è riportato da mentre che Conci oltre che da lui
Davide Marchesi ha preso, vediamo gli accordi, 57-25, perde che in di questi 10 l'atleta Nicolas Fanelli di Davide Marchesi da Riccardi Milano al ormai meno di 2 in solitaria Davide Marchesi. Grafica, Pestri della Trieste Atletica, Fanti Atletica Chiesa, Friote Asa, Rotto Atletica Biasio, Leone. 3 giri alla coppa, è sempre l'atleta della per quanto riguarda questi prima giornata. Perché siamo ormai agli ultimi, seconda posizione, Fonso Alberga, un gran finale per dell'Acqua Viva, 2 l'atleta delle Piazze, quella vittoria in parte della gara che poi è stato Riccardi Milano davanti Riccardi di quest'ultimo, poi la qualificazione del peso, c'erano anche le batterie dei che hanno preso parte a questa